Spaniela si deve fare bravo eh lo so ha sbagliato la ma va bene è fatta bene e la zona zona così bravo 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 mizzica a zero è troppo facile le balle ma dal contrario è quasi uguale è quasi uguale è un po' questa che però ci sta anche al contrario oh l'hai fatta a zero eh l'hai fatta a zero devi farla al contrario adesso chi la fa a zero devi far al contrario per forza per quello che metto giù un piede sempre vai lele vai lele mi riprendi no io non sono qua ti riprendi non lo fa più il parrucchiere fai il traslocatore giù giù largo bravo vai su dietro al sasso giù lo so lo so ah oh non vale provare le zone eh oh non vale provare le zone che effettente che è oh ma no no dai la dietro dove vai non ti fermare più eh imposta la città vai non ti fermare più eh imposta la e vai vai così giù oh ma che c'è fatto la salda per i cazzi suoi che c'è fatto la salda per i cazzi suoi eh va beh 오늘은 una luce che la la non non la dai che prendi dentro la pedivella è andata ma c'è le marce questa buttagli un sasso vito buttagli un sasso buttagli un sasso quello di grosso buttaglielo e prende cinque ancora cinque cinque si perché è quella se no non uscivi di lì ma non usciva neanche perché è quella se no eri lì andavi i piedi va che motoreto